Siate tutti benvenuti. Che il Signore oggi possa aggiungere un passo di fede in più nella tua vita. Così come il Signore ti parla, possa anche parlare con te di forma molto chiara. Il tema di questi culto d'oggi che il Signore già mi ha ministrato in tutta la settimana, ho messo questo tema: forza per continuare. La musica, un fondo, la musica. Si chiama forza per continuare. Vorrei che voi potete aprire la vostra Bibbia in Atti, capitolo 23, Atti 23, verso 11. Atti 23, verso 11, la Bibbia dice così: la notte seguente il Signore si presentò a Paolo e gli disse: fate coraggio, perché come hai reso testimonianza di me a Gerusalemme, così bisogna che tu la renda anche a Roma. Questo brano, questi versi che noi stiamo leggendo, la frase giusta nell'ebraico, nella lingua ebraica, la Bibbia dice che quando Paolo si presentò, la Bibbia dice che quando Gesù si presentò, dice che Gesù era al suo fianco. Gesù si è affiancato a Paolo e gli disse: fate coraggio. Sono le Bibbie che dice così, gli altri come abbiamo appena letto. Però se noi vediamo questo capitolo 23 di Atti, noi stiamo vedendo che i giudei stavano macchinando per uccidere Paolo, e ciò che stava in questione in questi capitoli per cui abbiamo letto, ossia la persecuzione che lui stava affrontando in quella città, non l'ha beccato di sorpresa. Gli è stato detto che lui aspettasse soffrire lotta e tribolazioni, e già era detto dai profeti che gli hanno avvisato che Paolo sarebbe incarcerato tra le mani di uomini e delle nazioni. Ossia, pure lui non sapendo esattamente ciò che lo stava guardando, la situazione, Paolo sapeva che doveva continuare a soffrire nel nome del suo amato Gesù. La Bibbia dice in Atti, no capitolo 9, verso 16, o capitolo 9, verso 16 dice: perché io gli mostrerò o quanto debba soffrire per il mio nome. Paolo sapeva di questo. Uomini di Dio gli hanno avvisato tutto questo. Allora, l'Apostolo Paolo era aprigionato sotto la guardia dei Romani e stava guardando ancora gli altri giudizi sulla tua vita, più accusazioni ancora, e tutto qua sembrava che lui sarebbe veramente decapitato dai discorsi dei membri dei Sinedri mentre loro discutivano la casa di Paolo. E ascoltate bene, non erano gente da lontano gli empi che stavano cercando di ammassare Paolo. A Bibbia dice gente dal Sinedrio, gente che facevano parte della Chiesa di Cristo, che stavano in quel momento lottando e facendo qualcosa contro di lui, tanto che nel capitolo 21, verso 31, a Bibbia dice così: mentre cercavano di ucciderlo, fu riferito al tribuno della corte che tutta la Gerusalemme era in subbuglio. E il verso 23, 10, dice così: poiché il contrasto andava crescendo, il tribuno, temendo che Paolo fosse fatto a pezzi da quella gente, comandò ai soldati di scendere e portarlo via di mezzo a loro e condurlo nella fortezza. Qua noi possiamo concludere qualcosa, che l'Apostolo Paolo veramente aveva bisogno di forza. Ossia,
Da dove noi riceviamo questo incoraggiamento per continuare davanti ad ogni situazione che tanta volta accampa sulla nostra vita? Da dove noi troviamo forza? Ossia, a Bibbia dice in Geremia, no capitolo 1, verso 19, che Dio ti garantisce che nessun nemico avrà successo se noi cerchiamo in Lui l'incoraggiamento. E ogni volta per cui noi passiamo le nostre battaglie, l'incoraggiamento noi dobbiamo cercare in chi? Nel Signore. E tante volte noi cerchiamo altre cose, ma non andiamo a cercare veramente la forma giusta dove noi andiamo a cercare questo. Ma cosa dire di Paolo? Sarà che veramente lui ha ricevuto questa forza per continuare? E noi sappiamo che sì, perché è stato registrato no capitolo che ho appena letto, 23, del verso 11. Solo che noi sappiamo una cosa: esistono dei momenti in nostra vita che noi abbiamo forza per continuare. Che bisogna tanta volta chiedere forza al Signore per continuare qua? È una lotta. Noi sappiamo di questo. E noi sappiamo che nei momenti più difficili tante persone tolgono la propria vita perché non hanno forza per continuare, desistono, non credono, perde la forza, ma sta cercando forza nei luoghi sbagliati. E io credo che tutti noi dobbiamo ammettere che già abbiamo avuto un momento difficile, che noi non sappiamo da dove è venuta la forza per risolvere certe cose. E alla fine del momento, quando è stato risolto, tu dici così: non lo so dove ho trovato forza per fare quello. Sì o no? Quanti di noi ci siamo capitati in momenti difficili, quando la storia aveva compiuto, quando le cose sono state compiute, noi diciamo: non so come le cose sono riuscite a finire di questa maniera, perché c'è una persona che ci ha dato forza. Questa persona si chiama Gesù. Non c'è nessun altro capace di dare questa forza per cui tu hai bisogno. E noi stiamo vivendo un tempo di estrema necessità e forza per continuare le nostre battaglie tutti i giorni, forza per lavorare, forza per dare attenzione al nostro matrimonio, ai nostri figli, ai nostri genitori, e più che mai forza per lavorare nel regno di Dio. Perché io dico una cosa, che il nemico è molto attento sulla nostra vita. Non è che lui sa che tu peccare e non pecca più. Lui sa che tu ti sei fortificato in certa area della tua vita, che lì peccato tu non commetti più. Ma lui ha una cosa molto pratica per fare nella tua vita: è distrarre te per non continuare il servizio del regno. O ti dà troppo lavoro, o ti impegna con le altre cose, ti aggrappa a altre cose, e tu sei così impegnato che il tempo che ti manca per servire il Signore, e è lì che Lui ti distrae, ti toglie il tuo tempo che tu prima dedicavi al Signore, ma tu dici: a me, ma io non sto peccando, io non ho commesso nessun peccato, ma pure non ho fatto niente per mancanza di tempo. Cosa è successo all'inizio, quando il popolo era là no deserto, aprigionato come schiavo? Cosa ha detto Faraone? Dai lavoro ancora a loro, riempi loro di servizio, per far sì che loro non abbiano tempo di fare qualcos'altro. E tante volte noi siamo distratti nel nostro tempo e dimentichiamo che è Signore nella nostra vita. Paolo stava vivendo un momento così delicato che sembrava che per lui era la fine di ogni cosa. Ma lui già aveva affrontato il Sinedrio e sapevano ciò che loro volevano fare con lui. Lui era da solo, in un carcere freddo e scuro, agli occhi dei soldati, ma lui sapeva di qualcosa che anche noi dobbiamo ricordare sempre: che la mia vita, che la vita di Paolo e la nostra vita non è nella mano degli uomini, ma sì nella mano di Dio. Paolo sapeva in chi confidare. A Bibbia dice lì che c'erano più o meno 40 uomini organizzati fuori do Sinedrio, sparlando fuori della chiesa.
per uccidere Paolo. Stavano preparando una trappola per uccidere lui, che ha dovuto organizzare una fuga per far sì che lui non venisse a morire. Ma c'era un complotto, c'era una pettegolezza dietro, c'era una preparazione completa per far sì che la presença di Gesù e la presença do seu Espírito attraverso Paulo stava provocando in quel luogo. E in quel momento in cui lui pensava di essere alla sua fine, Gesù apparve a lui per dare a lui un incoraggiamento. Alleluia. È in questo momento che vi dico, è in questo momento prezioso. Il nostro cuore ha bisogno di speranza per vivere, e questa speranza si chiama Gesù Cristo nella nostra vita. Perché nessun altro può dare una speranza di un cambiamento a non essere il proprio Gesù. E io credo che questo Gesù perfetto, lui bisognava di forza per continuare. E noi dobbiamo riflettere che in questa parola di questo versetto o quanto Gesù può fortificare nel momento della nostra situazione per cui noi stiamo affrontando. Scusami. E questo è importante. Questo versetto do capitolo 23, verso 11, è di una settimana che sto pregando su questo versetto, chiedendo ai Signori forza per continuare, chiedendo forza alla Chiesa, ad ogni figlio, per continuare in ogni battaglia. A Bibbia dice, ossia, Gesù le stava facendo vedere a Paulo che era insieme a lui, spalla a spalla. E guarda che Gesù non era davanti a Paulo, Gesù non era dietro, Gesù non era davanti per dire: Paulo, te cammina molto lento. Gesù non era dietro per dire: quella lì non riesce ad andare avanti. Gesù non era di sopra per dire: io sono migliore che lui. Gesù era al suo fianco. Di cosa noi abbiamo bisogno? Di persone che siano al nostro fianco, persone che credono in Gesù e si alzano insieme. Lui stava facendo vedere, la Bibbia dice in Filippesi no capitolo 2, Filippesi 2 do verso 6 all'8 dice così: il quale pur essendo in forma di Dio non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente. Guardate questo verso quanto è fantastico. Lui poteva fare quello che voleva, ma non ha fatto. Ma svuotò di se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, si è messo al fianco, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Wow! Questo parla tanto per la nostra vita. Io voglio che tu capisca che Gesù è al tuo fianco. Nel momento Gesù parla con te. E così come lui ha detto a Paolo, lui parla anche a noi. E questa parola che lui ha detto, coraggio, incoraggiamento, incoraggiati Paolo, alzati di questo momento. Abbiamo forza ancora per continuare, tu devi ancora andare a Roma. E così sei stato compiuto, come se Gesù lo stesse dicendo: Paolo, la tua lutta ancora non è finita, tu ancora non hai sofferto abbastanza. E tanta volta noi pensiamo: ah, già hanno fatto troppo per la mia vita. No. Só esiste una maniera di credere, che è a fianco. Perché il Signore parla con noi quando noi siamo fianco a fianco. Quando no momento più difficile di una persona tu sei lì ad innalzare. Dai, andrà tutto bene. Non è ora di desistere, ma è ora di affrontare. Ancora abbiamo una via da percorrere. A Bibbia dice in Efesini capitolo 3, verso 20, che o Signore ha molto di più da dare di ciò che noi pensiamo o immaginiamo, basato
in ciò che noi stiamo facendo con il Signore. Vi dico una cosa, ieri, quando eravamo al monte a pregare, quasi tutti i giovani erano là sopra. Mi sono sentito, tu non sai o quanto felice. Noi abbiamo fatto praticamente 2 ore di preghiera. Di preghiera no, ascoltando lode. Preghiera non è stata. A Luisa si ricorda, siamo stati là ascoltando il canto e lodando il Signore e cantando a Lui. Ma è stato un tempo così prezioso per me che era bello da sentire. Ragazzi, noi abbiamo ancora 30 giorni di preghiera al monte. Noi stiamo andando perché noi crediamo che il Signore può fare cose grandi. La preghiera è la nostra arma, digiuno è la nostra arma. Oggi mi è colpito una cosa molto tremenda qua dentro. È stato Jonathan, il figlio di Samuel. Un bambino. Quanti anni hai, Jonathan? 8? Lui è venuto qua davanti e dice: pastore, prega per me, ho bisogno di preghiera. Mi fa piangere, caro. Mi fa piangere. 8 anni ho avuto coraggio di fare questo. Prega per me e prega per mio papà. Sa perché? Perché il cuore di un bambino crede. Un cuore di un bambino non ha dubbi. Un cuore di un bambino ha la sicurezza che la preghiera ha effetto. E quanti di noi abbiamo perso questo cuore? Vi dico una cosa, il dubbio fa marcire tutto nella tua vita. Vi do un esempio. Ricordatevi quando il Signore ha mandato un manà dal cielo e gli ha detto: prendete un solo, non accumulare. Chi lo legge lo sa. Cosa hanno fatto loro? Ma se fossi tu cosa faresti? Io prendo 7 per 7 giorni. Allora? È vero? Perché? Perché nel nostro cuore ha un dubbio. Però il dubbio fa marcire la promessa di Dio sulla nostra vita. Ma quando Lui si è messo lì, sai quando vedi quel momento e tu senti che quella richiesta di preghiera, io dico: oh Signore, e la tua parola dice, tu proprio hai detto, Gesù, che noi dobbiamo essere come un cuore di un bambino per sapere che Dio può fare cose grandi nella nostra vita, perché Lui è al nostro fianco. Vi do dimostrazione che dice là in Esodo, no capitolo 17, verso 12, se non mi sbaglio, no momento per cui Mosè stava pregando per una battaglia contro Amalekite. A Bibbia dice che lui stava in preghiera, però è arrivato un momento che la stanchezza ci è arrivata. E quella stanchezza, quando le braccia sono state andate giù, gli Amalekiti stavano vincendo la battaglia. Ma in quel momento sono arrivati Araone e Ur. Hanno messo un sasso per cui lui potesse stare seduto. Ma cosa hanno fatto loro al suo fianco? Araone e Ur erano davanti? Erano dietro? Erano di sopra? Dove erano loro? E noi dobbiamo intendere che è così che funziona una vita in Cristo. La Bibbia dice: la collaborazione, unione e forza tra Mosè, Araone e Ur dimostrava l'importanza dell'unione, l'appoggio mutuo per liderare e affrontare ogni sfida per cui noi passiamo.
E quando noi vediamo questa solidarietà di un combate, la cena, un supporto che hanno dato a Mosè, trattenendo le sue mani, è stato un atto di solidarietà cruciale per cui lui potevano vincere la loro battaglia. Sarà che veramente noi siamo a fianco ad ogni battaglia per cui noi stiamo passando? Voi sapete chi è Abisai? Conoscete questo nome? Tanti non lo sanno, ma questo uomo dimostrò un grande coraggio e abilità militare, diventando uno dei 30 potenti guerrieri di Davide. La sua fedeltà con il suo leader era documentata in diversi episodi biblici, se te vuoi leggere, perché lui aveva un rapporto. Abisai ha accompagnato Davide in diverse campagne militari, facendosi vedere sempre fedele a lui. E nonostante questo suo valore, c'era volta che lui era impulsivo, ma Davide lo fermava e lui di forma obbediente si tratteneva. Abisai era famoso perché lui da solo è riuscito ad uccidere 300 uomini. E la Bibbia dice che con la spada in mano, che in un momento era così aggrappata alla spada in mano che loro non riuscivano dopo aprire le dita di così aggrappato che era. Ma è arrivato un momento che a Bibbia dice, in seconda di Samuele, no capitolo 21, verso 17, che Abisai interviene anche per salvare la vita di Davide in una battaglia contro i Filistei. Perché? Che a Bibbia dice che Davide era in quella battaglia, però è arrivato un momento, a motivo della sua età, Davide si è stancato. La Bibbia dice che lui si addormentò e stavano per ucciderli, ma c'era una persona al suo. Perché Davide non era morto? Perché c'era qualcuno che combatteva con lui. E la mia domanda è: di che parte noi siamo? Cosa noi pensiamo tante volte? Ah, sono troppo avanti di quelli là. O magari rimango indietro per stare appuntando il loro problema di quella battaglia che lui sta passando. O magari mi sento troppo intelligente per dire non mi metto a livello di quella persona. Ma Gesù ha insegnato, nella sua umiltà, a Bibbia dice ai Filipensi, diventò carnale fisicamente per sostenere la nostra vita, per cui oggi noi abbiamo. Tu hai bisogno di qualcuno al tuo fianco, io ho bisogno di qualcuno al mio fianco. E da quanto tempo noi siamo così? Che noi stiamo cercando aiuto per il nostro orgoglio. Perché noi pensiamo, ma no momento di un combattimento pochi ce ne sono. È facile stare a letto, mentre gli altri vanno al monte a pregare. Non è difficile. Io vi incoraggio a entrare in preghiera. Vi incoraggio a intercedere. Vi incoraggio a digiunare. Vi incoraggio nel momento più difficile essere quelli che dice cosa hai bisogno. Hai bisogno del mio aiuto, hai bisogno della mia forza, come io posso dire a te, hai bisogno di me, hai bisogno della mia forza, hai bisogno di qualcosa. Stavo parlando con Michele di una visione che Dio mi ha dato là sopra ieri, per lui. E quando abbiamo parlato, lui già aveva scritto una canzone che era basata su quello per cui noi abbiamo parlato e io non sapevo. Perché quando c'è un solo spirito è impossibile di non parlare. Perché mentre noi siamo come quelli soldati contro Paolo, invece di stare dentro nella battaglia lottando,
Tante volte noi stiamo fuori solo a guardare. Ma ti dico una cosa, lo stesso Gesù che ha incoraggiato Paolo è lo stesso Gesù che è qui oggi per incoraggiare te, dicendo noi possiamo fare, noi riusciamo a fare, noi ce la faremo. Non è la stanchezza che mi manda lontano dai Signore, no. È la stanchezza che doveva darmi forza per avvicinare ancora a Lui, per trovare forza solo in Lui. Perché io posso dire, Signore, dammi forza, ma non do un passo per ricevere forza, il Signore non la farà. E così come Lui ha detto a Paolo, la testimonianza per cui tu hai dato a Gerusalemme, ancora devi dare a Roma. O Signore sta portando noi ad un'altra parte, ma dipende di testimonianza. Sarà che veramente noi stiamo testimoniando il regno di Dio? Sarà che nós stiamo perdendo ou guadagnando tempo, intento de perdere, não, guadagnando tempo difendendo il suo regno? Quante volte abbiamo visto un leader di una célula magari abbattuto, ma nessuno è andato ad aiutare lui? Quante volte já abbiamo visto una luta di un fratello, ma non abbiamo fatto nulla? Abbiamo detto, è così. Quante persone mi hanno detto, ero malato a casa, ma nessuno è venuto a visitarmi. E io ti faccio una domanda, quando c'era qualcuno ammalato, quante volte tu sei andato a visitare? Alô? Dilla alla persona tuo fianco, spalla a spalla. O noi siamo o noi non siamo. O Signore sta chiamando questo oggi e noi dobbiamo lottare, perché so che sono persone qua dentro che hanno bisogno di aiuto ma non parlano, perché se tutti noi avessimo il coraggio come ha avuto Jonathan di venire lì davanti, prega per me, ho bisogno di preghiera, wow. Che sono persone che invece di incoraggiare stanno solo lanciando disânimo. Basta. Chiesa di Cristo, è ora di prendere incoraggiamento da parte di Gesù. Lo stesso Gesù che oggi per dire a te, noi possiamo fare, noi possiamo arrivare. Ciò che il Signore sta preparando ancora vai al di là di tutto ciò che noi stiamo vivendo oggi, ma noi dobbiamo passare questa fase, come il Signore ha detto a Paolo, no, non è finito per te qua ora, la tua storia ancora non è finita. Le cose ancora hanno da essere compiute. Ho mandato un messaggio oggi che gli ho detto, ciò che noi stiamo vivendo non è ancora paragonato a ciò che Dio sta per dare nella nostra vita. È momentaneo o in battaglia. Finirà una, inizierà un'altra nel nome di Gesù. Finirà questa, entrerà un'altra. Non preoccuparti che battaglia saranno sempre. Così come l'ho detto a Paolo, sarà nella nostra vita. Ma só trovare battaglia chi entra nella battaglia. Il Signore sta dicendo a te, incoraggiamento, è ora di prendere forza, Chiesa di Cristo, è ora di dire veramente, ho bisogno di una preghiera, ho bisogno di qualcuno al mio fianco, ho bisogno che qualcuno mi abbracci e che io possa confessare le mie situazioni di storia, per cui io possa liberarmi ogni cosa che dentro di me è ancora aprigionata. A Bibbia dice in Giacomo no capitolo 5 verso 16, preghiamo uno per gli altri per cui non possiamo essere guariti. È così quando noi siamo affiancati che le cose funzionano. Non stai a spingere gli altri, non stai a tirare gli altri, non vieni a passare di sopra a nessuno, perché tu non sei nessuno, come io non sono nessuno, paragonato al potere che Gesù ha sulla nostra vita. Ma noi abbiamo bisogno di incoraggiamento. Io ho bisogno di incoraggiamento. Qual è l'incoraggiamento che tu hai per me oggi? Qual è l'incoraggiamento? La Offia ha pregato per me lì in un momento. Che il Signore ti dia forza, che il Signore ti dia coraggio, che sia lanciato potere. Io dico, wow, avevo bisogno di questo. E chi ha fatto questa preghiera per me? Chi aveva più bisogno di incoraggiamento? Io o lei? Umiliati, come dice in Filipensi. Se Gesù si è umiliato,
umiliati anche tu. Dimostra che tu sei umile per affrontare questa battaglia. Dimostra che tu sei umile per dire io sono al tuo fianco. Dimostra che tu sei umile fino alla fine. È questo che il Signore sta chiamando noi oggi, nel nome di Gesù. Vorrei che ti fossi in piedi, per cortesia, in questo momento. Ma che non veniamo uscire di questa parola che per me che tu potessi in questo momento. So che tanti di noi hanno bisogno di incoraggiamento e io so che tanti di noi hanno bisogno di una preghiera. So che tanti di noi abbiamo bisogno, perché so che sono persone qua da anni che magari la vita non cambia, che magari diciamo la storia è sempre la stessa. No, non è la stessa. Dio apre i nostri occhi. Dio sta portando una nuova visione. Sono persone che hanno vista ma non hanno visione. E questo noi stiamo clamando oggi in questo tempo nel nome di Gesù Cristo, che il Signore possa intraprendere e entrare nella tua vita. Il Signore stava permettendo quella difficoltà di prigione, ma aveva un proposito più grande, che era portare Lui a predicare il Vangelo ancora a Roma. Allora vi dico, preparatevi in questo tempo, che il Signore ti porterà delle cose grandi nella tua vita. Ma affrontiamo insieme, fianco a fianco, avanzando fino dove Dio non dice a te di fermare la tua battaglia. Entra in questo proposito, entra in questa preghiera, perché questi digiuni e preghiere che stiamo facendo, perché fra un po' inizia la festa dei tabernacoli, ma prima noi abbiamo il giorno di Yom Kippur. Sai cosa vuol dire Yom Kippur? Il giorno del perdono. Questo tempo di perdono, questo tempo è tempo di liberazione, di sapere perdonare, ma sapere da chiedere perdono, sapere di liberare il tuo stile di vita. È per quello che il Signore sta parlando con noi oggi, che magari tu non ti sei reso conto o quanto noi ancora abbiamo bisogno di liberazione. In quel monte io prego il Signore, dico: Signore, liberami di ogni cosa, di intenzione magari cattiva che abbiamo avuto, ma non di misericordia, di cose che magari abbiamo parlato invece di andare ad amare e dire che Gesù ti ama, abbiamo parlato alla spalla. No. A Bibbia dice che noi dobbiamo credere in questo tempo e Lui sta innalzando una forza nuova a noi, ma noi dobbiamo essere incoraggiati, che tu possa incoraggiare la persona a tuo fianco, dietro, dici: